Veneto 1 con voi. Eventi in agenda. Ben ritrovati a Veneto 1 con voi sui 97.500 e sui nostri canali social. Gli ospiti di oggi qui in studio sono gli FGMD. Ciao ragazzi, benvenuti. Ciao. Gli FGMD sono Simone Tofoletto, voce e mandolino, Davide Mariotti alla batteria, Simone Barnett alla voce e poi c'è Luigi Pezzato alla fisarmonica e Matteo Barzi è il loro manager. Ciao ragazzi. Ciao. Allora, gli strumenti che ho appena elencato accennano già al genere che suonate. Cosa fate esattamente? Metal. Chiaramente. No, che scherzo. Lasciate la risposta. Vai. Facciamo di fatto folk, punk folk, gypsy folk, ma questo è un po' la nostra direzione. Puntando anche un po' sul locale. Sì, c'è un misto. Il gruppo in realtà non si limita solo a voi 5, ma ci sono altre persone. Chi sono? Sì, una gran bella una lista molto lunga in realtà. Noi siamo 5 oggi. Ma facendo i conti è venuto fuori che siamo 9 più 3 turnisti, si può usare la parola? Di fatto sì. Importante. Sì. E gli altri strumenti quali sono? Che abbiamo, allora, c'è il dobro, giusto? Sì. Violino, poi abbiamo il bonghista, gran personaggio. Percussionista, bonghista a 360 gradi. Abbiamo un altro cantante, che è quello che sa cantare, possiamo dire. Il basso. Poi abbiamo anche un bassista. Abbiamo anche un bassista. Che è lo scheletro del gruppo. Quindi sonorità tipiche del folk, contaminazioni punk e gypsy, testi sia in inglese che in veneto. Come mai questa scelta? Inglese, italiano e veneto, sì. Ok. Ma siamo partiti dall'inglese perché suona bene, poi succede che ci si guarda in faccia e dici vabbè, noi siamo da qua, siamo da Sant'Andrea del Rover, proprio questo quartiere, e ci capisci che poi non vale la pena cantare in inglese. Per cui i pezzi in inglese sono quelli dell'inizio, esatto, e poi gli ultimi sono quelli in italiano e uno in dialetto. Il nome FGMD cosa significa? Qua lasciamo il leader. Passerei alla prossima domanda. Esatto. È stato può dire? No, è stato censurato dalla stampa locale. Nome già cambiato. Sì, Bisogna vedere un concerto, dicono. Sì, esatto. Per imparare. Sì. Ok. Niente di offensivo, però è stato censurato, per cui abbiamo preso la sigla FGMD e con quello portiamo avanti il marchio di fabbrica. Ci sono molte teorie dietro. Sì. Quindi lasciamo anche un po' l'oscurità attorno al nome. Ma chi viene al concerto saprà. Ok. Secondo te cosa potrebbe essere una tua teoria? Non lo dico. No, Ho pensato al peggio io. Bisogna pensare che bisogna puntare. Sì. Parliamo del vostro primo album, Se ti perdi tuo danno. Cosa contiene? Bellissimo. Ma possiamo dire che comunque per crearlo ci sono voluti un anno, 2 anni. 10 anni. Sono 10 anni di carriera. E questo A proposito, da quant'è che suonate? Abbiamo cominciato 2009. Nel 2009, sì. Quindi 10 anni. 10 anni fa a provare nella mia soffitta qua in quartiere, deliziando il quartiere. Il vicinato. Sì, esatto. E poi da là non abbiamo più smesso, hanno cominciato ad aggiungersi sempre più persone. Comunque ci conosciamo tutti da 20 anni, credo, più o meno. Quindi siete tutti amici. Sì, tutti Ed dello è uscito stesso un disco. quartiere. Sì. Il sudore. Il filo conduttore, c'è un filo conduttore tra i vari brani? Certo che c'è. Sono storie di vita vissuta dei membri della band, fondamentalmente. Essendo il genere vario all'interno del CD, il filo conduttore è appunto la vita delle persone che sono parte della band, insomma parte della vita della band.
Quindi sì, storiacce, Esatto. storiacce belle, storiacce brutte, un po' amare, un po' tristi, un po' goliardiche, però abbiamo fatto tanti anni di vita comune insieme e abbiamo detto che era il momento di raccogliere tutto in 9 pezzi. E Se ti perdi tuo danno, appunto, è, come ben sai, L'asso di bastoni. l'asso di bastoni. Non è una scelta casuale, perché non è l'asso di denari, lo splendente asso di denari, non è l'asso di spade, ma è l'asso che nessuno magari calcola, però comunque è un asso. Certo. sì. E quindi siamo noi, sì, sì, è un ce lo po' stiamo ci rispecchia, giocando. sì, sì. Siete giocatori voi? Accaniti, sì, sì. Non possiamo dire dove pratichiamo, però sì, è nella zona. nelle Siamo zone. ben conosciuti in Sì, zona. sì, Nelle peggiori osterie del Triveneto. Sì, sì, sì. Ascoltiamo il primo pezzo, We Are Buzzing, Gli arbusing. degli FGMD. A tra poco. Guys, the day that I'm not drinking miracles, I'm on past it. Come on, boys, that's good news. Don't be shy, let's celebrate. Who's and none, grandpa school, on and on till late. Showing up like a wreck, barfing on a lovely neck. Chuck-a-lucky rubber nipple, fucking like a slimy cripple. Brace the top, pray for best, coming on a hairy breast. Water sucks, Jesus said, all the spade displays a mess. Holy wine in honeymoon, love is just a puke monsoon. We are boozing, we are a boozing. We are boozing, we are a boozing. Rule of the last for every romance is a no. Sorry, we're boozy. Folpisky and Davy Booze, or just playing madness. Il Carreu in Tel Cagnan, along Gigino Scherk. Every bitch, Fonia bean, floating like sweet marmalade. Lots of poo in the water so blue, what a royal cannonade. We are boozing, we are a boozy. We are boozing, we are a boozy. Rule of the last for every romance is a no. Sorry, we're boozy. Out we go for swanky dinner like a bunch of honey sea. Got too high, all the price, stolen Julie cast us on one. Not enough to be even, say the smart of the pack. Broken in another place, stole a Demi John and back. We are boozing, we are a boozy. We are boozing, we are a boozy. Rule of the last for every romance is a no. Sorry, we're boozy. We are boozing, we are a boozy. We are boozing, we are a boozy. Rule of the last for every romance is a no. Sorry, we're boozy. E siamo tornati in studio, qui con noi ci sono gli FGMD e questa era We Are Boozing. Allora, di che cosa parla questa canzone? È una canzone di storie goliardiche, anche qui, diciamo, un pezzo almeno su 9 doveva essere dedicato al vino. È un pezzo in inglese, ok, però si è dedicato al vino e a tutte le
avventure belle, brutte, così un po' drammatiche, simpatiche di questi anni legate al nostro consumo moderato, diciamo, sì, di vino, sì. Mai esagerato, giusto? No, mai. No. I vostri riferimenti musicali, a chi vi ispirate? Beh, finisce male quando parliamo di riferimenti. Ognuno ha un po' il suo, diciamo, che poi sono uniti tutti insieme ed è venuto fuori questo genere che è anche difficile inquadrarlo, perché alla fine ogni pezzo prende un po' da qualcuno. Insomma, per me ad esempio sono i Modena City Ramblers. Ok. Sì, effettivamente siamo partiti un po' da lì, da quel nucleo, quello era appunto 10-15 anni fa, quando andavano abbastanza. Esatto. Ci ha ispirato, poi siamo appunto preso le nostre strade, quindi anche un po' più tipo i Pogues sicuramente, Sì. ci hanno anche ispirato. I Gogol Bordello. Gogol Bordello. Per il mandolino i Punch Brothers ad esempio fanno più magari sul bluegrass. Non so voi lì qua dietro, ma cosa... Sicuramente anche accenni blues, Certo. nella chitarra dobro, in certe canzoni che abbiamo fatto, che hanno più un ritmo un po' più blues, swing. E sono le più varie. Di solito ci mettiamo a litigare quando iniziamo a parlare delle nostre... Ecco appunto, ma come fate a mettervi d'accordo tutti insieme? Perché siete veramente tanti. Mettiamo una bottiglia di Raboso. Esatto, qua torniamo al vino, appunto, all'importanza. esatto, mettiamo una bottiglia di Raboso, ci calmiamo un attimo e poi ognuno porta il suo, ma ascolta anche gli altri. Poi. Esatto. Ma diciamo che in ogni canzone qualcuno ha messo leggermente di più, quindi alla fine sono 9 pezzi, qualcuno più o meno ha messo in ognuna un po' di più il suo, che siamo tutti a posto, tutti tranquilli. Scrivete tutti o c'è qualcuno che compone? È un processo E complicato. qualcuno... Sì, anche lì ognuno mette il suo, magari si parte con un'idea, si fa girare e poi... Sì. gira. Essendo poi sparsi per tutta Europa, di solito la gestazione di un brano parte magari da un'idea registrata col cellulare di uno che la manda dall'altra parte dell'Europa, che ci aggiunge un pezzetto, poi torna, si manda da un altro. È molto capillare e disorganizzata. Nonché lunga e dolorosa. Sì. E non che lunga e dolorosa. Infatti la registrazione solo dell'album ha richiesto 2 anni. Siamo stati 2 anni, ovviamente non ogni giorno. No, anche Però- perché da quel che ho capito vivete lontani l'uno dall'altro, c'è chi vive in Svezia e sì, chi è sì. rimasto qui. A Bologna abbiamo anche. Svizzera. Sì. Abbiamo componenti stranieri. Indonesia. Esatto. Sì. Avevamo anche un ex ballerino. Sì. A cui hai dedicato una Sì, siamo canzone dimenticati. anche. Che tra l'altro è la copertina Esatto. dell'album, lui è il nostro ballerino che continua comunque a sostenerci Sempre. con la sua presenza. Allora, ascoltiamo il pezzo in veneto che è Caigo. A tra poco. Fogo faive, verso mattina, fumo de caigo fin dentro cucina, gli occhi che brusa, bocca che soffega, muriese, marsi e rimorso che morsi, testa bassa, vareta fracada, caigo che vien su dall'acqua impestata, caigo impesta che tempesti anche l'anni, butta che noccia me barba che navega dritto verso l'inferno, nessuno che vonda al suo al padre eterno, minosso bauco, neanche tanduo, e poi sotto go sempre creduo, covienzo il caigo sta quieto e va via, che arrivo io sion si manò a casa mia, covienzo il caigo sta quieto e va via, che arrivo io sion se fai in osteria, notte del caigo, bandiera rossa qua non se passa, notte del caigo, buttami un'ombra, non vuoi combattere, notte del caigo, bandiera rossa qua non se passa, notte del caigo, buttami un'ombra, non vuoi combattere. Stanotte non so dove sbattere a testa, avanti in drio il caigo resta, processione che sempre se ingruma, avanti sto Cristo va avanti, mona, terra de terra, querta di asfalto, piena de gente comune l'assalto, senza far guerra con tutto so calmo in vena, so terra in sangue in faldo, terra bassa, terra marsa, sky e cemento, siamo una razza, cava sui sassi e i fontanassi, noi altri il lusso, voi altri strassi, ua caigo, poente bombaso, qui non dico niente ma neanche notaso, fioi de Treviso lo dice da sempre, a gente no vede, a gente no sente, fioi de Treviso lo dice da sempre, a gente no vede, a gente no sente, notte del caigo, bandiera rossa qua non se passa, notte del caigo, buttami un'ombra, non vuoi combattere, notte del caigo,
bandiera rossa, qua non se passa, notte del caigo, buttami un'ombra, non può combattere. Notte del caigo, a me no che non te dico, amico, ho visto messo tutto, ma col cazzo che ti dico, no dico, non sigo, magno po' destrigo, se capisco mi, se capimo, amico, delle tre righe non so bonno che arrivo, conviene sul caigo, vo a casa e scrivo, so vivo e schivo, so boe e guaio, so perso poi fontane bianche, arancianigo. Notte del caigo, bandiera rossa, qua non se passa, notte del caigo, buttami un'ombra, non vo combatta, notte del caigo, bandiera rossa, qua non se passa, notte del caigo, buttami un'ombra, non vo combatta, notte del caigo, bandiera rossa, qua non se passa, notte del caigo, buttami un'ombra, non vo combatta. Notte del caigo. E siamo tornati in studio con gli FGMD, questa era Caigo. Allora ragazzi, cosa vuol dire Caigo? Beh, dovresti saperlo. Non lo so. Non lo so. No, molti dicono che sia in realtà proprio dialetto veneziano, in realtà poi importato a Treviso. Beh, la nebbia. La nebbia. Ok. Abbiamo pensato appunto a cosa caratterizza, no, Treviso, quando noi che siamo lontani pensiamo a casa. Sì. Il Caigo, la nebbia. E da lì siamo partiti per parlare un po' appunto della nostra terra. Non è un pezzo critico, cioè semplicemente un'osservazione così sulla nostra terra, sulle bellezze ma anche sui problemi così È una particolarità della zona. Sì. Di recente vi siete esibiti a Vascon alla festa d'estate prima dei Rumatera, com'è andata? Direi molto Direi bene. molto bene, sì. Molto Era bene. un bel concerto, sì, è stato il ritorno a Vascon Esatto. dopo 7-8 anni. Cos'era, dal primo. 2011 la Sì, prima? sì. Raccontatemi un po' i vostri concerti, le vostre future date, quali sono? Allora, abbiamo questo tour europeo, bisogna dire che è un tour europeo perché sì, andiamo sì. in 3 nazioni diverse. Allora, partiamo da Zurigo per poi il 18 luglio, giusto? Per poi spostarci a Lancenigo, Italia, comunque fa parte dell'Europa. E poi il 19 luglio Precisiamolo. Ci dico Veneto, Esatto, Italia, sì. Europa, mondo. e il 20 luglio finiamo a Lubiano. Ok. Un Sì, bel tour de in Slovenia. force. 3 giorni di fila, quindi si riflette l'organizzazione. Esatto. Sperando che le macchine reggano Sì. tutto il 2000 percorso. chilometri. Assolutamente. Sì. E lo ricordo io, sarete anche ai Baskers a Ferrara. Sì, Grazie Sì, per sì, ricordarlo. Sì. Quando? In agosto, a fine agosto. mi il ricordo. 24-25. Sì, l'apertura sì. proprio di Diamola per Baskers. buona. Andiamo Poi in realtà abbiamo calcato palchi della zona, dai più piccoli baretti fino ai palchi insomma, internazionali. No, Sì, no, in un festival. Core Festival. Siete stati anche al Core? Sì. Sì. Quest'anno sì. Siamo stati anche in Svezia. No, sì, a Uppsala. A Un Uppsala. bel concerto. E il tempo a nostra disposizione è finito. Io ragazzi vi ringrazio per essere stati qui con noi. Grazie a te. Grazie a voi tutti quanti. E grazie anche a voi per averci seguito. Ci salutiamo con l'ultimo brano degli FGMD, Shady Grove. A presto.
cheeks as red as the blooming rose, and eyes are the prettiest brown. She is the darling of my heart, sweet little girl in town. I wish I had a glass of wine and bread and me for two. I'll set it on a golden plate and give it all to you. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. When I was a little boy, I wanted a bellow knife, and now I want little Shady Grove, say she'll be my wife. Kiss from little Shady Grove, is sweet as brandy wine, and ain't no girl in this whole world that's prettier than mine. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Woo! Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. I wish I had a big fine horse and corn to feed him on. Shady Grove to stay at home and feed me while I'm gone. Kiss from little Shady Grove, is sweet as brandy wine, and ain't no girl in this whole world that's prettier than mine. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Shady Grove, much you love, Shady Grove, I say. Shady Grove, much you love, I'm bound to go away. Veneto 1 con voi. Eventi in agenda.